Bentornati a un nuovo appuntamento con Obiettivo Sostenibilità. Oggi parliamo di un gioiellino che è alle porte della città, parliamo di Parco 800, c'è un grande lavoro, un grande progetto di riqualificazione e oggi ne parliamo qui insieme all'amministratore delegato Marco Ferrabini. Benvenuto. Buonasera. Allora, dunque, parliamo di questo Parco 800 che tutti i veronesi credo conoscano, però insomma c'è un grande progetto dietro la riqualificazione di questo parco e quindi io andrei subito a parlare di questo. Niente, è un parco che nel 2018 abbiamo acquisito il fondo con l'idea di trasformarlo in un parco. Questo è stato dal primo momento l'idea. Poi da profani ci siamo trovati con tutta una serie di problematiche che giustamente sono legate a una serie di vincoli che ha il terreno, non per ultimo l'abbandono di rifiuti in tutti gli angoli e poi avere a che fare con un forte del 1800, quindi un forte austriaco, dove in qualche maniera stiamo cercando di riportarlo alla luce, ripulendolo dai rifiuti, come si diceva, che ce n'erano in tutti gli angoli, e soprattutto dagli alberi e dai rovi che ci sono all'interno dei sentieri che è all'interno del parco. Ecco, come mai avete deciso di riprendere in mano quest'area che, ripeto, tutti i veronesi conoscono e tanti ci sono anche affezionati in qualche modo? E come le dicevo, nel 2018 con un socio abbiamo pensato di acquisire quel terreno appunto perché c'era questa idea di fare un parco. E non per ultimo creare una situazione per Verona, visto che siamo a pochi chilometri da Verona, per poter accogliere anche associazioni. Infatti con il comune si è stretto subito un legame con un patto di sussidiarietà appunto per svincolare e per agevolare anche le varie associazioni che avessero necessità di spazi verdi da poter utilizzare. Certo. Ecco, è interessante anche il concetto di Smart Land, che è quello che voi state sviluppando all'interno di questo parco. Sì, noi un anno fa abbiamo conosciuto un architetto, l'architetto Cavallo Daniela, con la quale abbiamo cominciato a costruire una visione dettagliata, chiara, e appunto lei dal primo giorno ci ha sottolineato che c'era la necessità di questa idea, di creare un turismo lento, di creare una zona didattica, di creare laboratori, di creare orti botanici, cioè di creare una situazione che fosse ideale appunto per le misure e per le dimensioni del parco. Assolutamente. Ecco, adesso come adesso voi siete chiaramente con le mani in pasta, cioè state lavorando per riqualificare questa zona Sì. e i progetti diciamo sono tanti sul tavolo, però pian piano insomma state passo dopo passo vi state avvicinando verso l'obiettivo finale e uno degli obiettivi finali è sicuramente rendere questo parco anche sostenibile dal punto di vista ambientale, giusto? Certo, stiamo lavorando già con delle idee legate al fotovoltaico, stiamo ragionando appunto creando tutte delle situazioni interne che chiaramente saranno vincolate a due aspetti. L'aspetto sicuramente economico, perché non dobbiamo tenerlo, perché appunto il parco ha una misura importante, e poi anche a quello che si potrà fare all'interno, perché essendo nella zona dell'Adige, quindi quei vincoli monumentali piuttosto che i vincoli paesaggistici, piuttosto che il vincolo dell'Adige, bisognerà capire tutto quello che si può fare, anche perché abbiamo un pieno sostegno da parte della Giunta, quindi la volontà anche da parte del Comune di riqualificare quell'area lì c'è. Certo. Quindi non ci stanno sicuramente abbandonando, ma ci stanno portando per mano in un percorso perché sicuramente è per l'interesse di Verona. Assolutamente. Ecco, un occhio di riguardo anche verso la mobilità dolce, la cosiddetta mobilità dolce, quindi un modo anche diverso di vivere magari la quotidianità o il weekend per una famiglia tipo. Ma infatti il fatto che Parco 800 si sviluppa a pochi chilometri da Piazza Bra permette appunto l'opportunità di essere raggiunto sia in bicicletta sia a piedi. Infatti noi i sabati e le domeniche abbiamo molte persone, specialmente anziani, che fanno la passeggiata e poi concludono la loro gita a piedi o in bicicletta all'interno del parco e magari poi consumano qualcosa. Si sta pensando a un approdo di gommoni o canoe di fronte a quello che può essere il parco. Anche lì ci sarà da capire se c'è la fattibilità di poterlo fare. E non per ultimo l'idea di costruire una ciclabile, dove il comune è molto attento a questo tema e abbiamo già ricominciato a ripulire una buona fetta di strada
e quindi anche con quello c'è l'idea appunto di uscire dalla strada e accompagnare il percorso ciclabile o pedonale traghettandolo all'interno di un percorso di campagna. Certo. Perché infatti lo slogan è quello della campagna del centro storico. Eh sì, effettivamente è davvero a pochi passi, quindi anche per il cittadino Assolutamente sì. è facilissimo riuscire a raggiungere il parco. Ecco, quali sono i primi feedback che avete avuto dai primi visitatori, insomma? Ma io mi ricordo i primi giorni che abbiamo aperto che non c'era un filo d'erba, perché chiaramente abbiamo dovuto ripulirlo da tutti gli angoli, e ci dicevano che era bellissimo. E io dicevo, dove lo vedono bellissimo? Forse perché gli sforzi e gli impegni e le ore dedicate lì dentro per ripulirlo ormai ci avevano creato una situazione di depressione. Sì, chiaro. Oggi lo stiamo ripulendo in altre aree ed emergono abbiamo ripulito, per esempio, siamo riusciti a vedere dei pozzi che all'interno del ridotto centrale che erano sommersi da 3 metri di terra. Accidenti. Perché da quello che abbiamo capito con i nostri architetti è stato fatto esplodere il forte, quindi lì si è coperto tutto. Certo. Oggi l'intento è quello di riportare alla luce tutte quelle parti del forte che ancora sono in piedi, perché chiaramente è un rudere di un forte. Certo. Però è l'unico con quella forma e quindi l'idea è proprio quella di creare un percorso quasi all'interno della natura, perché il forte, a differenza degli altri, ha parecchi terrapieni, quindi è fatto più di terra che di mura. Sì. E quindi questo può essere, sembra di essere su Serio in Lessinia. E siamo a 5 km da Piazza. Esatto, una Lessinia in città. Sì, stiamo cercando anche di mantenere tutte le piante, più piante possibili, perché certo. Questo è l'obiettivo. È un bosco spontaneo, quindi dentro c'è di tutto, però insomma quella è l'idea. Ecco, dicevamo anche prima fuori camera che con il Covid ci siamo accorti, sembra assurdo dirlo, ma ci siamo accorti dell'importanza delle aree verdi, soprattutto i cittadini se ne sono accorti, perché chiaramente chi non aveva la disponibilità di un giardino, insomma, si è trovato a essere rinchiuso in casa. Ecco, adesso come adesso forse c'è più attenzione alle aree verdi. Sì, perché è un qualcosa che ci siamo accorti che ce l'hanno tolto. Ci è stato tolto per un paio d'anni per un motivo o l'altro e quindi alla riapertura sembrava di essere allo stadio, cioè c'era un flusso e dopo ognuno sceglieva in base, c'era l'anziano che magari era un po' più attento e si distanziava dagli altri, chi invece magari preferiva stare in compagnia, stare vicini, quindi risolvevamo le esigenze di tutti. Certo. E abbiamo fatto il GREST subito dopo il Covid, dove l'intento con ACLI era quello di far partecipare sia le famiglie che non potevano permettersi di pagare il biglietto, il gettone settimanale, e anche quelle che invece potevano permetterselo. Insomma, quindi c'è stato anche un lavoro iniziale sociale importante su quell'argomento lì, che per noi è stato il primo passetto per capire le problematiche e le esigenze che avevano i veronesi, insomma, ed è riuscito perfettamente. Ecco, adesso andando in conclusione parliamo anche del futuro, perché insomma i progetti, dicevamo all'inizio e l'abbiamo detto anche durante l'intervista, sono veramente tanti. Avete tantissime idee molto molto belle che promettono bene, quindi cosa ci sarà nei prossimi anni di Parco 800? L'idea è quella di completare un'area, c'è l'idea di creare un museo del volo, ci sono tante belle iniziative. Adesso abbiamo la necessità, se vogliamo chiamarla necessità, di avere tra le file qualche visionario, qualche socio che abbia lo stesso amore per Verona che abbiamo noi, siamo circa una ventina, e che sposino l'idea di concludere l'idea che è partita nel 2018 e che possa portare veramente un fiore all'occhiello per Verona, insomma. Certo. Quindi siete alla ricerca anche di soci nuovi, di fatto? Siamo alla ricerca di soci nuovi che abbiano la stessa identica motivazione. Sicuramente il profit, perché comunque non si va avanti senza quello, però con un occhio importante verso il terzo settore e soprattutto alle famiglie, perché sono i due filoni dove noi stiamo lavorando, cioè quello è il nostro impegno. Certo. Beh, insomma, io vi auguro di trovarli e soprattutto di portare a termine questi progetti, perché una volta portati a termine, secondo me sarà davvero il gioiellino che mancava alla città. Quindi un grande in bocca al lupo davvero. Grazie, buona giornata. Benissimo, e allora anch'io vi saluto, grazie per essere stati con noi e al prossimo appuntamento con Obiettivo Sostenibilità.